Io ti giuro, se mi facessi tanto 10 giri, si vinciscono qualsiasi Vabbè io pure, se non ero gioventino, penso non c'è, lo posso capire, lo posso capire, ma forza io voglio La telecamera è così pochissima Ma è... Sì, credo Essere delle musiche, alta risoluzione C'è delle opzioni, non c'è questa roba Guardi, pochissimi Ma... Senti una cosa, Pino, non puoi essere capito questo video brutto, non puoi mangiare Tutto il cristiano è caro Questo da film, no?